No, Zach, Zach Lamb. Che ti è successo? Sono invecchiato. Mio Dio, ricordo di quando eri un muccioso allievo pilota. Sì, ma poi mi hanno messo a terra. Cazzo! John Spartan, lei viene multato di due titoli per violazione della legge sulla moralità verbale. Ritorno subito. Sembrano buoni amici, ma lui gli si rivolge con tanto di quel turpiloquio. Se avessi letto il mio studio, sapresti che era così, che i maschi insicuri facevano lega fra di loro. Io lo sapevo. Grazie mille, figlio di puttana, testa di cazzo, fottuto, rompi i pali, stromisso di me. John Spartan, lei viene multato di cinque titoli per ripetute... Sono meglio delle conchigliette.